Cielo e mare che fanno l'amore, pesci che volano, uccelli che nuotano. Chi l'ha vista ricorda profumo d'Africa, giardini di pietra, promesse eterne e cortili esotici, dove il cibo cuoce ancora sopra il tramonto e il suo profumo commuove gli dèi. Alcuni dicono che è solo uno scherzo della mente. Chi l'ha vista vuol tornare e perdersi di nuovo. Se la cerchi sai che esiste, che ti aspetta ad un passo da te.